Ci stanno a fare la pizza. Più a quello sotto, pure quello va bene. È troppo profondo e lavoriamo scomodi perché devi... La prima parte è un po' una pezza. Andiamo? Questo dove? 500 e 500. Allora sì, però questi grandi, quelli che lavorano con 500, vedete i contenitori più piccoli. Mi amor. Allora, prima sale e olio. Ok. Uno te, Andre. Ti posso dire una cosa? Non esiste. Ma non è troppo questo. Ma è uguale, è buono. Sicuro? No, sì, vabbè, ma tanto ho un paio di cambiamento. E' un paio di salato. Io mi faccio una pizza mia bello mio. Io la roba tua andava mangio. Basta. Oh, è una bomba. Basta che precisione. Bravo. Lievito nella farina. Mi schiavo. Oh, beh, sei lavati? Che mani schifosi? È ovvio. Non mangi in Europa, guarda. Poi, devi mettere un altro goccetto te. Te ami tua moglie. Come fai la pizza? Te l'ho lasciato mangi, te lo dico. Vai, vai che si stende. Sei tu che hai perso la manualità. Se no l'impasto, vedi, funziona. L'impasto è buono, sei tu che hai perso. È buono, è buono, è buono. Sicuramente è più bella di lui. Metto tutto. Però è un po' più grosso, me lo puoi fare. Adesso è preso, aspetta. Non ci staccavi più niente. Aspetta, non è male. Ma che bella e finzione ha fatto. Ok, quindi mettiamo proprio 14 piatti. No, amore, ma mangiamo da qua. Ma prendete così, spizzate così e prendete così. O che cosa è bello? Mecca qua, condite. Potrei fare un applauso a questi uomini? io forse non la mangio questa è quella che piace a te è buona io vorrei quella col salame buonissima aspetta, vieni qua carini che sei grazie ragazzi è un grande bravissimi e voilà allora noi balliamo tutti quanti lento e tu ce la ricanti di nuovo no, aspetta, no noi ci facciamo il lento e tu la canterai di nuovo quella canzone insomma mi sono detto in me cioè come stesso faccio tutto questo per fargli capire ovviamente che noi non l'abbiamo preso per il c***o insomma 1, 2, 1, 2, 3, go per fargli capire Is that in my square With fashion there is a Why they were there They disguised in Innotized The tunnel Vision made you break it And just sitting in my car Waiting for my She is scared that I will take her away from there Dreams and a country left with my Waiting for my Finalmente in villa si respira un'aria serena e le coppie ritrovano la voglia di coccolarsi There goes my heart beating Cause you are the reason I'm losing What? Why do I want to cry? I won't be able to do nothing No I can't do anything I can't do anything I can't do anything I can't do anything It's even a little You are so Sous-titrage ST' 501